Mamma mia ragazzi, ancora non ci credo, ma alla fine sono riuscito ad acquistare il mio nuovo smartphone, ma credetemi è stata un'impresa quasi titanica. Ciao ragazzi e bentornati qui nel mio canale, io sono Michele. Piccola premessa, ho voluto acquistare il mio nuovo smartphone da una catena fisica questa volta, per un paio di motivi, ve li spiego subito, e forse è stata la scelta più sbagliata della mia vita. Innanzitutto voglio ringraziarvi perché nel precedente video mi avete consigliato tanti smartphone su cui potevo rivolgermi, alla fine ho scelto lui, il Samsung S22 base, comunque compatto, un bel display, ottime fotocamere, buona autonomia, ricarica wireless, insomma tutto quello che a me serviva da uno e serve ancora da uno smartphone dopo che mi è stato rubato l'Oppo X3 Pro. Chissà dove sei. Ok, ma malinconia a parte, ho deciso di acquistare un nuovo smartphone da una catena fisica. Perché? Beh, perché io non ne capisco tanto di telefoni, volevo tenerlo in mano fisicamente, il telefono, e capire se andasse bene oppure no. È qui che è iniziato il mio calvario. Inizialmente, seguendo i vostri consigli e informandomi un po', avevo scelto di acquistare l'Asus Zenfone 9, uno smartphone sempre compatto, appena uscito, con delle buone fotocamere. Quindi cosa ho fatto? Ho visto che su Amazon purtroppo non viene venduto per qualche motivo, forse manca l'accordo tra Asus e Amazon. Sul sito Asus non era in offerta. L'unica offerta per questo smartphone, per l'Asus Zenfone 9, era dall'1 euro. Faccio nomi senza preoccuparmi perché sono storie vere realmente accadute in questi giorni. Un buon prezzo da 1 euro, mi reco nell'1 euro più grande della mia città, chiedo al commesso, dopo mezz'ora di attesa, vabbè, il commesso mi guarda e mi fa: perché? Asus fa anche smartphone ora? Beh sì, lo avete a catalogo, però lui non sapeva dell'esistenza degli smartphone Asus ed era un dipendente specifico per il settore smartphone, telefonia del negozio, e credo che sia una cosa abbastanza grave, ok non averlo in negozio, ma non conoscere dispositivi nuovi, comunque richiesti, secondo me non è che sia un bel biglietto da visita. Secondo 1 euro stesso discorso, terzo 1 euro stessa cosa, non lo conoscevano e non potevano ordinarlo. L'unica scelta era acquistarlo tramite il sito internet, ma dato che io con il sito di 1 euro ho avuto brutte esperienze in passato, non mi sono fidato. Quindi ho virato sulla mia seconda scelta, ovvero il Google Pixel 6, che su Amazon non era in offerta a prezzi invitanti, ma era invece in offerta dal MediaWorld a 600 euro circa, buon prezzo. Mi reco al MediaWorld ieri, c'era il bancone con due ragazzi, il bancone degli smartphone. Faccio: scusate, ho visto il Google Pixel 6 in offerta sul vostro sito, potrei acquistarlo? Loro si guardano un po' in faccia, sono un po' straniti, poi guardano me e mi fanno: ma cos'è il Google Pixel 6? Ora, già il fatto che io fossi nel settore smartphone, beh, dovrebbe far capire che io non stessi parlando di un tostapane, ma anche in questo caso due dipendenti di un grande store che non conoscono uno smartphone che è oggettivamente famoso come il Google Pixel, beh ragazzi, mi ha fatto cadere le braccia. La mia risposta è stata: no, guardate, ho sbagliato negozio, e me ne sono andato, perché insistere sarebbe stato davvero troppo. Quindi cosa ho fatto? Beh, ho consultato qualche volantino e ho visto che in un MediaWorld della mia città, non in quello, in un altro, era in offerta l'S22 base, 256 GB di memoria storage a 700 euro, sfruttando un piccolo buono che avevo da parte da un po' di tempo. Quindi ho deciso di acquistare lui, ma ragazzi, sono stati tipo 3-4 giorni di calvario. Ok, non è la cosa più grave che esista al mondo, ma questo mi fa capire che manca totalmente la formazione del personale, e credo che sia uno dei principali motivi per cui gli store fisici stanno sempre più morendo, chiudono, falliscono. Se il personale non è ben formato, se non è in grado di rispondere al cliente non su domande assurde, ma su cose semplici come queste, beh, manca totalmente il contatto tra cliente e addetto alle vendite, che deve comunque essere in grado di consigliare e dare quel qualcosa in più rispetto ad uno store online, come ad esempio Amazon, che non può fisicamente essere vicino a te nel momento dell'acquisto e consigliarti. Ok, l'unica cosa che hanno saputo dirmi è stata: vabbè, vuoi anche la cover insieme nel negozio fisico? Ok, questo penso possano farlo tutti.
Anzi no ragazzi, perché c'è stato un inconveniente anche in questo caso, perché ho preso l'S22, ho preso una cover originale e mi sono accorto dopo che il commesso ha battuto 2 volte, non so se riuscite a leggere, c'è scritto qui, l'ha appuntato a penna, comunque dicevo, il commesso ha battuto 2 volte la cover facendomi pagare invece di 25 euro 50 euro. L'ho scoperto solo a casa perché ho pagato con la carta e non ho letto, colpa mia, il totale, mi sono fidato, quindi sono dovuto tornare indietro, spendere altra benzina, perdere altro tempo per farmi rimborsare i 25 euro della cover aggiuntiva pagata. Quindi ragazzi è davvero una cozzaglia di incompetenza che mi fa capire sempre più perché acquistare online sia il futuro e invece acquistare dagli store fisici, se non cambia qualcosa anche sotto questo aspetto, sarà una cosa sempre più marginale. Bene amici, questa è la mia storia, sto sudando tantissimo perché ho l'aria condizionata spenta per non inquinare troppo, perché lo sapete non possiamo tenere l'auto accesa quando siamo fermi. Ditemi se avete avuto esperienze simili anche voi in alcune catene commerciali, cosa ne pensate, se riuscite ancora ad acquistare da negozi fisici nonostante questi oggettivi problemi oppure avete virato unicamente all'acquisto online. Io ci provo sempre a dare una possibilità ai negozi fisici, ma è sempre più difficile. Bene amici, vi aspetto nei commenti, un bel like per supportarmi, condividete il video ai vostri amici, grazie ancora a tutti per i consigli, io vi saluto, vado a configurare il mio nuovo smartphone e ci vediamo al mio prossimo video, sempre che voi vogliate, sempre qui su Addicted to Tech. Alla prossima, ciao ragazzi, che sudata!